bene fans, io lo sai in testa un pisello comunque posso dirti che il peso si sente tutto si appena ti muovi c'è il casco che va dove vuole l'unicorno un unicorno, si facciamo che lo tengo solo per poca strada però guarda che è tipo bandiera in che senso? e attento che se no capi la testa qualcuno aspetta che devo tirare fuori il cavo dalle mutande c'è un camper e tante guerra, tutto bene dai su unicorno vai andiamo andiamo verso il colle della lombarda il colle della lombarda tra Piemonte e Francia erano un po' confusi mi sa vabbè tutto bene, guarda la gente ti guarda male la gente mi fissa occhio che c'è bracciolino si guarda guarda la strada che scende guarda giù a destra si ho visto che fico bello si ma tutte queste montagne, queste collinette con la strada lì si dronava di brutto è strabello ma se andassi a fare il regista ancora mi piace è bello e tu fallo ancora subito vedrai che fico viene eh ma accelerare allora ah ho capito vai a accelerare no se dovremmo abbassarti io me faccio facciamo la curva insieme cos'hai fatto? un granato pieno ancora? tu più che gli slider dovrai cambiare le punte degli stivali se vai avanti così grazie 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 grazie